Buongiorno, benvenuti a TG Sicilia, le principali notizie. A Palermo, assalto a una ditta edile a Tommaso Natale, sorvegliante legato e imbavagliato, rubati mezzi e attrezzature. Ad Agrigento un uomo è stato aggredito e malmenato da 5 ragazzini. Aveva rimproverato il branco che a bordo di un'auto scorrazzava all'interno di un parco. In mattinata a Catania la benedizione e l'uscita ufficiale della Candelora dedicata a Luigi Maina, il parroco della cattedrale, sciolti tutti insieme nel nome di Agasa. Ricordo e commozione a 17 anni dalla morte di Filippo Raciti durante il derby Catania-Palermo nel 2007, proposta una giornata nazionale contro la violenza negli stadi. Intervista di TG Sicilia all'arcivescovo di Palermo, Monsignor Lorefice. Dietro la devianza giovanile a Palermo, disagio educativo e assenza delle istituzioni. La storia commovente e vincente dell'ivoriano Chaka Traoré, ultimo acquisto del Palermo, dal viaggio della speranza sul barcone ai riflettori degli stadi bastonati. Calcio, Palermo in campo stasera contro il Bari alla Barbera, nell'11 titolare anche Diakité, uno degli ultimi arrivati dal mercato di gennaio. In Lega Pro, trasferta complicata per il Catania sul campo del Foggia. Rivoluzionata la rosa, Lucarelli punta alla risalita in classifica. Domani tocca al Messina, atteso dalla sfida interna con la Virtus Francavilla. Ben trovati. A Palermo, assalto nella notte in una ditta edile catanese in via Tommaso Natale, sorvegliato, legato e imbavagliato la titolare mentre sono stati rubati mezzi e attrezzature. Vediamo il servizio di Marco Gullà. Scene da film, un assalto nella notte nella ditta, immobilizzando un agente di sorveglianza. È successo nel cantiere palermitano della ditta di Bella Costruzioni, azienda di Catania che sta eseguendo lavori a Palermo. I rapinatori hanno immobilizzato un agente di sorveglianza, imbavagliato, legato e sottratto la pistola in via Tommaso Natale, rubando mezzi, attrezzature, cavi, telecamere e impianto di videosorveglianza. Un piano organizzato alla perfezione per non dar modo agli investigatori di poterli identificare. Non è escluso che la banda avesse dei complici che attendevano fuori e che fungevano da palo. Quest'anno abbiamo subito diversi furti in campo mentre eseguivamo le opere, furti di cavi appena posati ed eseguiti, con grave danno sia per l'impresa esecutrice sia per il comune. Stiamo vivendo una situazione che pervade negativamente il nostro animo. Chiediamo un forte aiuto alle istituzioni. Abbiamo già chiesto con la nostra partner un tavolo tecnico in prefettura e col comune di Palermo per trovare una soluzione all'evolversi negativo di questi eventi. La scelta di legalità fatta già da 41 anni è monito di soddisfazione e vogliamo che questa cosa venga difesa. Adesso la ditta dovrà interrompere le attività lavorative. La banda ha infatti portato via tutto il cavo necessario ai cantieri e ai mezzi. La Di Bella stava effettuando i lavori di 2 lotti per l'efficientamento energetico della illuminazione pubblica di Palermo, lavori che erano già in fase di ultimazione, importo oltre 10 milioni di euro. Ad Agrigento un uomo è stato aggredito e malmenato da 5 ragazzini alla Villa Bonfiglio. Aveva rimproverato il branco che a bordo di un'auto scorrazzava all'interno del parco. Davide Sardo. Calci e pugni per aver rimproverato un gruppo di ragazzini che a bordo di un'auto scorazzavano all'interno di Villa Bonfiglio, nel cuore di Agrigento. Se n'è vista brutta ieri sera un 59enne agrigentino soccorso poi in ospedale con traumi sparsi. Il branco, composto da 3 ragazzi e 2 ragazze, è fuggito dopo l'aggressione lasciando l'uomo esamine per terra. Ad allertare le forze dell'ordine è stato lo stesso 59enne. L'uomo stava passeggiando a Villa Bonfiglio quando ha notato un'auto con a bordo 5 giovani scorazzare all'interno del parco. Così li ha ripresi e per tutta risposta è stato aggredito e malmenato. 3 ragazzi e 2 ragazze sono scesi dall'auto e lo hanno preso a calci e pugni prima di fuggire.
Al via le indagini di polizia e carabinieri. Un aiuto potrebbe arrivare dalle telecamere di sorveglianza che avrebbero ripreso tutto. È da sottolineare l'estrema negatività della reazione dei giovani, ormai tipica e ricorrente nell'epoca social, ovvero la violenza e la spudoratezza. Un altro episodio che invita a riflettere su di una generazione emergente con molte eccezioni di connotazioni negative. Devozione, tradizione e folklore. A Catania in mattinata la benedizione e l'uscita ufficiale della candelora dedicata al compianto Luigi Maina, il parroco della cattedrale Scionti, tutti insieme nel nome di Agata. Tonino De Mana. 540 kg di peso, oltre 5 metri d'altezza in stile neoclassico con in alto la boccia, tanto cara al compianto commendatore Luigi Maina, a cui è proprio dedicata la 15ª candelora della festa di Sant'Agata. Di minuto in minuto sale l'attesa per una festa di popolo che attira l'interesse di milioni di persone. Un sole primaverile bacia Piazza Duomo che inizia a gremirsi di turisti e curiosi. Immancabile il passaggio in cattedrale dove sono tante le scolaresche in visita che si protrae anche a Casa Vara, dove il fercolo, già tirato a lucido, viene osservato nei minimi particolari. A guardarlo da una posizione privilegiata c'è il parroco della cattedrale, Barbaro Scionti. Serenità e gioia di stare insieme. La legalità, così come le regole, servono allo stare bene insieme. Quindi la parola d'ordine, io direi soprattutto, è insieme nel nome di Agata. E dopo la benedizione di padre Antonio De Maria, la candelora dedicata a Maina muove i primi passi. Abbiamo deciso tutti insieme di intitolarla al caro commendatore Maina, che tanto ha fatto per la festa di Sant'Agata, sempre vicino ai cittadini, sempre vicino alle candelore, e noi siamo contenti di tenerlo vivo nel suo nome all'interno della festa che lui tanto amava. Probabilmente non verranno celebrate altre new entry, come conferma il presidente del comitato dei festeggiamenti agatini, Carmelo Grasso. Innanzitutto è l'ultima, non entreranno altre candelore. Il commendatore Luigi Maina ha dato tantissimo alla festa ed era giusto dare il tributo a lui. E sta per iniziare la lunga maratona televisiva che vedrà impegnati Antenna Sicilia, Telecolor e in streaming la Sicilia Web. Domani a partire dalle 10 è prevista la diretta per la processione per l'offerta della cera e l'uscita della carrozza del Senato. In serata dalle 19 alle 23 fuochi e spettacolo musicale in Piazza Duomo. Il 4 a partire dalle 5 del mattino con la messa dell'Aurora seguiremo in diretta il giro esterno di Sant'Agata. Il giorno successivo toccherà il giro interno del Fercolo con l'imperdibile processione in via Etnea, mentre il 6 vi faremo vivere la salita di San Giuliano, le suggestioni del canto delle monache benedettine e il rientro in cattedrale. Oltre 40 ore di diretta per tutti, anzi devoti tutti. Restiamo a Catania, ricordo e commozione a 17 anni dalla morte di Filippo Raciti durante il derby Catania-Palermo del 2 febbraio 2007 e c'è la proposta di una giornata nazionale contro la violenza negli stadi, intitolata proprio all'ispettore di polizia etneo, Marco Calli. Il piazzale davanti allo stadio Massimino, 17 anni dopo, clima sereno e di commozione in una giornata assolata di febbraio. Ma tutto torna comunque alla memoria. Le scene di terrore di quel 2 febbraio del 2007, il sacrificio dell'ispettore di polizia Filippo Raciti, morto in seguito ai disordini scoppiati durante un derby funesto fra Catania e Palermo, ricordato con grande partecipazione come sempre perché il sacrificio non sia mai vano. Oggi, il 2 febbraio, lo ricordiamo insieme alle istituzioni di Catania, ai colleghi e alle persone per bene che sanno quanto è importante il valore del ricordo, educare attraverso la memoria. Da allora molto è stato fatto, ma tanto ancora si deve fare, come dimostrano i tanti episodi che si verificano ancora oggi durante, prima e dopo le partite di calcio di qualsiasi serie, professionistica e non. E poco prima dell'anniversario della morte del collega, il sindacato autonomo di polizia ha chiesto di istituire una giornata contro la violenza negli stadi, proprio in memoria di Filippo Raciti. È un'iniziativa che viene portata avanti, chiaramente deve essere poi sottoposta all'attenzione di quelli che sono gli organismi competenti per la individuazione e la previsione di una giornata. Se ciò fosse possibile, attraverso il suo sacrificio sarebbe ancora vivo tra noi, continuando ad educare contro la violenza negli stadi e oltre, rispetto per la vita e rispetto per le regole. Sarebbe una cosa bella e giusta, essenzialmente giusta.
Andiamo a Palermo. Il fenomeno della devianza giovanile rivela un disagio educativo, ma anche il malessere del Sud. L'arcivescovo di Palermo, Lorefice, al nostro microfono, individua nell'assenza delle istituzioni lo spazio per incentivare forme parallele allo Stato, prima di tutto il mercato della droga. L'intervista è di Luca Ciliberti. Eccellenza, cosa sta succedendo a Palermo? Come mai si è sentito più volte il dovere di intervenire anche pubblicamente e anche spesso duramente? Succede quello che oggi purtroppo accade spesso nelle nostre città. Se i giovani oggi pensano di vivere il fine settimana nel segno del branco, è chiaro che c'è un disagio che immediatamente educativo, ma dietro c'è il disagio del nostro Sud. Il sentimento sulle istituzioni è quello di essere assenti. È chiaro che tutto questo dà spazio anche a tutti questi fenomeni di violenza, fenomeni di manovalanza, fenomeni anche che incentivano le forme parallele dello Stato. Penso a che cosa non significa oggi l'affare della droga. Oggi ci sono invece poteri forti che, illudendo i più fragili, vogliono creare dipendenza. Il riferimento immediato è a chi vuole sfruttare il disagio sociale, ed eventualmente vorrei anche rimandare alla responsabilità che hanno i nostri amministratori e i nostri politici. Bisogna stare al cuore, al centro, dentro i meandri della vita concreta della gente. La politica, crisi scongiurata alla regione siciliana, ancora 2 giorni per far placare l'ira dei meloniani che l'altro ieri sera hanno minacciato di ritirare gli assessori dalla giunta Schifani. Manlio Viola. Tensione nella maggioranza sì, crisi di governo no. Fratelli d'Italia, il partito di maggioranza relativa che non ha preso bene alcune mosse di Schifani, ma anche soprattutto degli alleati, non gradendo i franchi tiratori che hanno impallinato la legge salva ineleggibili, non intende però procedere con il ritiro degli assessori dalla giunta, nonostante sia necessario un chiarimento in maggioranza. Da Roma è arrivato un chiaro segnale, uno stop. L'indicazione è gettare acqua sul fuoco. Una crisi di governo in questo istante sarebbe catastrofica anche in vista delle elezioni europee. Così da Palermo e da Catania i segretari regionali Giampiero Cannella e Salvo Pogliese hanno rigorosamente evitato di intervenire sul caso specifico. Dal partito non è arrivato neanche un comunicato per ribadire l'amarezza per il fuoco amico subito all'Ars, anche se la chat dei meloniani è invasa da messaggi rancorosi contro Lega e DC, indicati come i fautori proprio dell'elemento franchi tiratori. A Schifani viene contestato di aver proceduto invece alla nomina dei manager in assenza degli assessori di Fratelli d'Italia l'altro ieri sera, ma lo stesso Schifani aveva tentato poco prima di ricucire le fila per evitare la bocciatura del salvo ineleggibili all'Ars. Inoltre a mezzanotte sarebbe scaduto il termine per i manager e Fratelli d'Italia ha volontariamente disertato quella giunta. Tutti elementi che pongono le condizioni per attenuare lo scontro. Il fine settimana sarà usato per placare gli animi e dalla prossima settimana occorrerà pensare a un vertice di maggioranza per ricucire. Il come farlo e quali teste cadranno è ancora tutto da capire. Adesso la storia dell'ultimo acquisto del Palermo Calcio, Chaka Traoré. Ha già debuttato in Serie A, Champions League con il Milan, ma il suo percorso è stato tutt'altro che semplice. Francesco Triolo. Il viaggio di Chaka Traoré per vestire il rosanero è stato molto più lungo di un Milano-Palermo, una storia difficile, quella del nuovo giocatore di Corini, simile ai tanti giovanissimi ragazzi africani che ogni anno arrivano illegalmente in Europa. Lui, come loro, voleva realizzare il suo sogno e ci è riuscito, dalla periferia di Abidjan in Costa d'Avorio alla Serie A. Ma al suo arrivo l'impatto fu tutt'altro che semplice, con l'affidamento ai servizi sociali, perché il suo arrivo fu spacciato come ricongiungimento familiare. Così non era. Le prime partite quindi giocate sotto falso cognome, Sissé, nei Dilettanti e l'Audace, una società nei pressi di Parma. Nel frattempo l'inchiesta, lui fu considerato parte lesa della vicenda e da lì partì il suo sogno, che ha preso forma quando è arrivato nelle giovanili del Parma, conquistando nel 2021 lo scudetto dei giovanissimi nazionali con i 2002 ragazzi più grandi di lui di 2 anni.
L'esordio in Serie A il 10 aprile 2021 contro il Milan, un record. Il giovanissimo ivoriano è il primo calciatore nato nel 2004 a giocare in Serie A. Proprio ai rossoneri approda quell'anno alla primavera, che trascina sino alle semifinali Youth League. In questa stagione fa parte stabilmente della prima squadra rossonera, mette insieme 2 presenze in Serie A, condite da un gol ad Empoli, una in Coppa Italia, anche qui con un gol, e debutta in Champions League nella gara contro il Borussia Dortmund. Adesso l'arrivo al Palermo, che su Traoré sta scommettendo, può essere il nuovo Leao, dicono di lui, e proprio il portoghese è uno dei suoi grandi amici. Ciao. La Sinnermania, perché le vittorie di Yannick Sinner fanno crescere la passione per il tennis, uno sport che nell'ultimo periodo sta avendo molto successo anche in Sicilia. Francesco Aloi. Davis, fra Sinner che vince uno slam, un torneo importantissimo, diciamo che stiamo andando molto bene. E così tutti vogliono provare ad emulare il grande campione, palline e racchetta alla mano, ed è subito Sinnermania. Il nostro campione italiano, tutti a tifare sempre per lui. È il tuo idolo? Sì, ho seguito tutte le partite ovviamente. Lo adoro un sacco. A scuola abbiamo un pochino sorpassato le regole e ci siamo messi a guardare la partita. I social non mi piacciono. Più di 2 milioni di follower su Instagram, anche se Yannick non si definisce un tipo social. La sua umiltà lo ha sempre contraddistinto, anche adesso. Sono qui per farti ufficialmente, pubblicamente. Amadeus lo invita al Festival di Sanremo, lui ringrazia ma rifiuta, preferisce non interrompere gli allenamenti. Un ragazzo d'altri tempi, direbbe qualcuno, diverso dai suoi coetanei della generazione Z. Qui intanto si continua a giocare e chissà se tra di loro non c'è un futuro Sinner. Facciamo una breve pausa, tra poco il calcio, la vigilia di campionato di Palermo e Catania. State con noi. Insieme con il calcio, stasera in campo il Palermo che alle 20:30 al Barbera affronta il Bari, uno degli ultimi acquisti di Akite, dovrebbe partire dal primo minuto. Marco Gullà. Il mercato si è concluso con un colpo ad effetto, l'arrivo del promettente attaccante dal Milan Chaka Traoré, esterno veloce e che potrà rappresentare un upgrade per l'attacco del Palermo, che però stasera dovrà dare risposte anche sul campo. Al Barbera arriva il Bari, formazione ferita e contestata dal proprio pubblico, ma pur sempre insidiosa. Il mercato operato dal club rosanero è di assoluta qualità, un segnale mandato al campionato sulla promozione diretta, ma ovviamente il Palermo dovrà iniziare a correre a partire da stasera. Come la lettura che hai detto sul secondo posto, oggi il Parma, nonostante la sconfitta di Modena, ha preso una distanza rispetto alle altre. A tante squadre siamo in un margine di punti raccolto, di conseguenza si può fare qualsiasi cosa, ma noi dobbiamo pensare a fare il meglio nostro, che vuol dire cercare di vincere ogni partita e cercare di capire quando non ci riesci quanto ti distanzi da quella zona a cui vorresti ambire. Pochi cambi rispetto alla formazione che ha pareggiato a Catanzaro. Corini può contare su Brunori, che ha scontato la squalifica, e su un Diakite che ha sulle gambe una settimana di allenamenti con i nuovi compagni. Dovrebbe giocare dal primo minuto. A centrocampo Ranocchia, dopo la bella prestazione di Catanzaro, va verso la conferma dal primo minuto. Gomez al centro e Segre sul centro-sinistra al momento sono intoccabili. In avanti Brunori ha scontato il turno di squalifica e torna appunto titolare, con Soleri che va in panchina. Sulla destra dovrebbe essere confermato Di Mariano, mentre a sinistra c'è Di Francesco. Fischio d'inizio alle 20:30, oltre 20.000 spettatori al Barbera. Mercato finito, il Catania ha messo a segno 24 operazioni fra entrata e uscita. Stasera ulteriore verifica sul campo, i rossazzurri di scena a Foggia. Marco Carli. Rivoluzione finita, adesso spazio al campo. È proprio il caso di dirlo, perché chiuso il mercato il Catania è già pronto per tornare a calcare i terreni di gioco. Stasera a Foggia, e non è finita, martedì c'è il recupero di Picerno. Insomma, non c'è tempo da perdere. Al di là delle reali possibilità di questa squadra, che dopo il mercato saranno probabilmente visibili col tempo, resta un campionato da onorare, perché fino ad ora, inutile aggiungerlo, i risultati sono stati di gran lunga sotto le attese. Ieri sono arrivate 4 cessioni, tutte in prestito, che alzano la quota dei giocatori partenti
12 come quelli in arrivo e portano a 27 gli atleti a disposizione. Gli ultimi ad abbandonare il rosso-azzurro, a cui torneranno a luglio, sono stati Bocic e Popovic al Fiorenzuola, Ladinetti al Taranto e Zanellato al Crotone. Mazzotta e Rizzo fuori lista. Insomma, un Catania diverso che ormai nella formazione titolare presenta pochi elementi in rosa già l'estate scorsa. Sono di più i nuovi, da Costantino e Cianci che devono dar fiato a Di Carmine, da Teio a Monaco e Conte che fino al portiere Furlan. D'altro canto, con Lucarelli l'obiettivo è stato chiaro fin dall'inizio: giocatori da Catania. Se lo saranno fino in fondo lo dirà questo finale di stagione a partire da stasera. Calcio d'inizio alle 20:45 allo Zaccheria, senza tifosi etnei provenienti dalla Sicilia. Dalle 20:15 scatta la diretta su Telecolor, collegamenti dallo stadio, commenti da studio e alla fine le interviste. 3 ore live per raccontarvi tutto sulla partita dei rossazzurri contro i pugliesi. Domani, con inizio alle 16:15, il Messina ospita al Franco Scoglio la Virtus Francavilla in uno scontro diretto per la salvezza. L'obiettivo è proseguire la serie utile di 2 vittorie e il pareggio di sabato scorso a Torre del Greco. Sergio Colosi. Ci sono partite che rappresentano il crocevia di un'intera stagione e possono lasciare il segno. La sfida di domani pomeriggio al Francoscoglio contro la Virtus Francavilla risponde a questa logica per una serie di motivazioni. Innanzitutto è uno scontro salvezza con le 2 squadre divise da 5 punti e i giallorossi impegnati a respingere gli assalti dei pugliesi. Per il Messina, che nel turno successivo giocherà ad Avellino, si impone un risultato positivo per proseguire la serie utile di 3 turni e tenere a distanza il Francavilla, che non è da meno perché nelle ultime 2 settimane ha pareggiato a Crotone e battuto il Foggia. Altri temi della gara sono il mercato e le assenze. Mentre la società pugliese ha operato interventi mirati per rinforzare l'organico al pari delle altre squadre in lotta per la salvezza, il Messina, ad eccezione di Rosafio e Civilleri, ha preso soltanto giovani in prestito. 2 di loro potrebbero esordire contro la Virtus Francavilla. Ci sarà in porta all'esordio assoluto Edoardo Piana al posto dello squalificato Fumagalli. L'altro assente, sempre per motivi disciplinari, è Ortisi, uno dei candidati alla sostituzione è Samuele Zona, ma non si escludono altre soluzioni. Al rientro invece il regista Firenze, pronto a riprendersi il comando delle operazioni in mezzo al campo, ma la partita si giocherà anche sui rispettivi attacchi, Artistico e Plescia, chi segna tanto e chi non esulta da metà ottobre. Uomini, non vestite il sacco per Sant'Agata quest'anno se avete alzato le mani su vostra moglie. Non lascia margini di interpretazione l'ammonimento di Monsignor Renna in questi giorni di festa di Sant'Agata. E ancora, non seguite la processione, non accendete il cero, non servirà a nulla, anzi sarà come un sacrilegio agli occhi di Dio. Sono parole essenziali, taglienti, come quelle che abbiamo sentito prima da Monsignor Lorefice. Anche l'arcivescovo di Catania, in perfetto stile Francesco, tocca i nervi scoperti della nostra inquieta e troppo spesso violenta società. La piaga dei femminicidi e delle aggressioni verso le donne che li precedono. Fateci caso, oggi Monsignor Renna è l'unico che si rivolge a noi uomini. Ci scuote, ci sollecita, come le istituzioni laiche purtroppo non riescono a fare più. L'arcivescovo piange le donne che vengono uccise per femminicidio, come Agata ricorda, con dignità e fermezza si sacrificano per la difesa delle loro scelte. E poi ancora un rimprovero, anche questo centratissimo, per i giovani mariti, che una volta fatti figli e relegate le mogli a casa, fanno i libertini. E giù un altro colpo, comportamenti riprovevoli, dice Renna, che invece sono considerati ancora oggi normali dalle madri e persino dalle suocere. Così, Monsignor Renna, abbiamo bisogno di una voce come la sua. Vanno a segno, ripetiamo le sue parole, come in pochi ormai sanno fare dalle istituzioni, presi come sono dalle mosse per studiare e mantenere e come rafforzare il proprio potere. Ci fermiamo qui, TG Sicilia torna alle 20, grazie e buon pomeriggio.